canti di giacomo leopardi lettura di melaboev canto quattordicesimo alla luna o graziosa luna io mi rammento che or volge lanno sovra questo colle io venia pien d'angoscia a rimirarti e tu pendevi allor su quella selva siccome or fai che tutta la rischiari ma nebuloso e tremulo dal pianto che mi sorgea sul ciglio alle mie luci il tuo volto apparia che travagliosa era mia vita ed è né cangiastile o mia diletta luna eppur mi giova la ricordanza e innoverar l'etate del mio dolore o come grato occorre nel tempo giovanil quando ancor lungo la speme e breve ha la memoria il corso il rimembrar delle passate cose ancor che triste e che la fanno duri puri puri